Ne abbiamo 15 dai, sono un po' 15 Non vedo più la live, che è successo? Che è successo alla live? È tornata? Bè, io non c'entro nulla eh Non ho fatto niente io Io non ho fatto niente Eh, due cassette mediche, è buono Buono, buono, quella tigna è ottima Kamia True Story, grazie del tuo Prime Sub Benvenuto nell'esercito degli Ace Gamer Hai visto? Nebbia densa La nebbia densa tu mi metti? La nebbia densa? Densa come la tua chiappa del culo? Live tornata? Eh oh, che ne so, sono offline Che cacchia ne so io Non è sempre, è comunque colpa mia Bonjour anche a te, Maicolino E grazie del sub di prima E per questi due euro Fa piacere Sono per latino o per me? Dovemmo fare metà? Un euro a lei, un euro a me? Tutti a me? Grazie, grazie, grazie Della donazione I server di Twitch delle Elxer Forse Può essere che è la mia linea Ma Strano, eh Forse non regge la fierezza Troppo fiero Dai, vediamo di vincere Comunque non ho usato il Mori prima Solo ho fatto qualche inculatina così Ed è bastato per farli scavettare Non c'è stato bisogno manco di usarlo Quindi il Mori Spesso, non sempre Però spesso basta che lo spami un paio di volte T'avetto Neanche lo usi Quindi Giusto per spaventare Non fai Ti fai sentire un po' la presenza Via Ma non è il Templo del Purgao? No, no Red Forest Il Templo? A me non mi piace Perché li spruzzo? Perché infetto i gen E se vanno a farli Si infettano subito Quindi se c'è qualcuno Nascosto dietro l'albero Non può andare a fare Vaffanculo a lui Abbiamo avuto un inizio lurido Comunque Hanno fatto il Ruin Perché è comparso davanti allo Shack Vediamo però se sono luridi a giocare Quanto pare si Non si infetta eh Qualcosa viola non si infetta Erria Torcia eh Piccati questa Speravo si infettasse in tempo Vuole essere un eroe? Vuole essere un eroe eh Vuole essere un eroe per forza Andiamo a prendere l'eroe dai Ce l'hai? Ce l'hai The Dard? Dai Rischio dai Ce l'aveva Ah ce l'aveva dai Non ci sono cascato L'ho detto Ho detto Rischio Rischiato di brutto pure Perché l'hanno rialzato questa Eh lì era meglio se l'alzavo E laggiù comunque eh Spacchiamo sto pallet Scarso Un altro Dead Hard Seressato Interessante Bene Perso tempo Perso tempo Inizio così così Però c'era quello con la torcia Tanto Se non lo cacciavo La salvava secondo me Vabbè Uno l'abbiamo uncinato comunque Non aspettavo Vai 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 a farlo il gen Se ti infetti Ah si? Madonna Rischiato eh Ti ha rischiato eh Bravo DS Basement Prendilo cazzo Ho perso tempo all'inizio Peccato Quella mia poteva uncinarla Però ripeto Sarebbe stato un rischio Per la torcia Però Vabbè Questo è il capobranco eh Mister torcia Verranno a salvarlo Annulliamo qui Secondo me stanno a fare quel gen Accanto allo Shaq Stanno lasciando comunque Di brutto Ne li vedi? Questo invece è l'anello debole Questo Della squadra L'anello debole È un Guzma questo Questo è Guzma Si vede eh Va dove non stanno i pallet Vedi c'era un pallet lì Non c'è andato Scarzo È più bravo Quello con la torcia è bravo La Kate è decente Questa fa schifo Ora andranno su A far il gen di nuovo Tre infetti eh Decisive Indecisive Lascia a terra Guarda Vediamo se la Nia ce l'ha Eh Non voleva farla arrivare al secondo stadio Bravo Un po' di sano slugging Secondo stadio Questa è un'ottima cosa eh Cioè farla arrivare al secondo stadio così È buono Appendiamole qua Buonasera Pollo sciacallo Facciamo regredire questo Il prossimo che faranno è quello sopra la casa Quello ancora a terra Ancora Ancora a terra Secondo me il quarto è qua eh Aspetta che torni lì Ah non l'ha alzato Ok stanno tutti giù qua Tutti e due qua giù Dedard Musa il Dedard Questo ora crepa eh Tra un po' Ma si si Ci tenevi a farle il save Dedard Buono Vedi Slugga un po' Slaghi un po' Questo Rimasta a poltrire Vuole la botola Mi sa Eh si No Easy Aspetta eh Bella la skin di Halloween Te l'ha comprata mamma Con la sua carta di credito Vieni qua Vieni qua Dance Si sticcava il vomito Easy 3 gen ancora da fare Grulli Si è alzato un unbreakable Madonna Va a ressarti dai Così vedo dov'è la fontana Dai va a ressarti dai Chi fa interessi Eh ma unbreakable Unbreakable Sai com'è Vabbè si salva con unbreakable Che ti devo dire Faccia di culo pezzo di merda Se si resta Ancora ancora La trova? E' là E' là Io la chiudo Vaffanculo Vabbè che tanto Sovvicine Ah Addirittura Easy GG Hai perso Non te lo meritavi Rua Dai fallo Non lo fa Ci ho provato Dai Ho provato Ci ho provato A indurre il cavetto Non ha funzionato Manz Roa Roa Con la O Roa Roa G Gabriel 21 Gabriel 21 Grazie della donazione Brutale 4 kg Non penso che la vita da streamer ti stia Ormai stretta Solo io ho notato che sei Come dire Meno preso dal tuo lavoro No no Non è vero Se son girato E' per altre questioni Non so perché Dovresti dire una cosa del genere Forse sei troppo abituato A vedere i miei video Che erano Dei filmati comunque tagliati Da ore e ore di registrazione No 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 Io poi sono una persona Che se non mi diverto con un gioco Non ci gioco Ti faccio l'esempio di dbd Se non mi divertisse un pochino dbd Non ci giocherei Quando mai In passato ho giocato a giochi Che non mi divertivano Lasciamo stagli indi di merda Che quelli li portavo Per altri motivi Ma quando mai Ho giocato Non so a fifa O qualcosa che Proprio non mi piaceva Dai Non dire cazzate Main killer Non ho un main killer In particolare Posso dire di essere bravo Con alcuni killer In particolare Per esempio Con la tigna Non me la cavo male Con ghost face Non me la cavo troppo male Con leather face Non me la cavo male Con Col maiale E pagliaccio Campanaro Devo dire Kill billy Non sono male Allora Ti posso dire Che so scarso Con la nurse Huntress E E spirito Abbastanza Cioè Nurse Huntress E spirito Poca roba Vinco anche con quelli Eh però Cioè Rispetto ad altri killer Sono più scarso Con quelli Parecchio Perché ne uso poco Quelli sono dei killer Che non uso quasi mai Off stream Per i cazzi mia Non li uso Quei tre Non mi piacciono Er palazzo main Eh Main No Però Questo mi dice La tua vita da steamer Ti sta stretta Che devo fare Che dovrei fare Secondo te Devo candidarmi La presidenza del consiglio No No Ragazzi No Cioè Che faccio Divento un influencer Di instagram Che devo postare Tre foto al giorno No Ne basta una settimana Massimo Dai Non c'ho voglia Cazzo ti fotografo Le mele ti fotografo Ma che Cioè Poi non so Uno spendacione Io che compra Tremila cose E fotografa Una cosa diversa Al giorno Che compra Non sono così C'è legacy Eh Dai Senza amore Legacy Questa potrebbe essere persa Perché c'è legacy Sei bravo Un leatherface Luluppi Quanto Quanto te pare Ma la sera Luca Anche la hug Sai usare La hug Decentemente Pensa Però devo C'è da migliorare Dai C'è sempre da migliorare Non ho giocato Troppe partite Con la hug In generale Però Ho recuperato Delle belle partite Con lei Sì Sinisterial 9 Grazie Per i 5 mesi Sera Zeb Potresti portare un game Con la basement build Iron Grasp Agitazione Emotion Shrine E Mad Grit Lo farei col trapper Possiamo farla dopo Ma Mad Grit Non mi piace Se non è necessaria Per la basement build Mad Grit Evitabile Se non me Se non me è evitabile Mad Grit È un troll perk Perché Cioè Il beneficio Che ne trae È che corrisponde Alla skill Dei survivor Che se hanno poca skill Ci cascano Se no Non lo so Forse Sarebbe da provare Non ho letto La tua sub Ricky Allora Grazie per il sesto Mese di sub Mezz'anno Da te raggiunto Bentornato Batam Potrebbe andare male Se trovano subito Il ruine Poi Legacy Può essere che becchi Comunque Di skill check Quindi Insomma Lo trovano lì Lo trovano Lo trovano Lo trovano Perché la prima cosa che fanno È scendono giù Giù E lo trovano Devo andare in fretta Devo arrivarli in fretta Lo trovano Lo trovano Lo stanno già cercando Eh Eh devo andare a difendere Il gen Ma il primo che scende Lo spacca Ve lo dico io Il primo che scende Laggiù Lo schioppa subito Uno spawn prevedibile C'è anche lo shack Qua mannaggia Guarda Guarda andranno Lo shack Vedi Ve l'ho detto io Vabbè Almeno un colpo Glielo diamo Qua Ah si è tornato indietro Per sprecare il pallet Questo è il classico Che spacca i pallet E si crede bravo Spaccandoli subito C'è anche la torcia No no Eh Sbagliato lato Eh mi tiene Mi tiene Perché usa tre pallet Per forza Ah pure Sto perdendo tempo Con questo Fregato ma Ci ho messo troppo Ci ho messo troppo Dov'è? Dov'è? Eh già Già qua su Ho perso tempo Di brutto Si è fatto fregare Eh però Guarda quanto sono distanti i gen Mamma mia Troppo Non si fanno il minimo problema Sprecare pallet Sprint pure Ci sono i rascini Ci stanno Questi sanno giocare Lo lasciano fermentare L'uncino Non c'hanno fretta Fai save Volontà di burro Scarzo Decisive No Senza Decisive Vedete Fai se Shittire Comunque Tra parentesi Anche se lo giochi bene Ci dicavi fino a un certo punto Questo Vuole andare a far save Digià Sprint No Pensavo lo tirassi giù Onestamente Andavano a fare il save Ora immagino Lo colpisco normale Qua Andiamo ad ammazzare quello Urgente Se non ammazzo questo È GG È GG Comunque Mi sa Va dai pallet L'unica piccola speranza Serebbe levarsi Questo dal game Subito Wi-Fi Solo con me Wi-Fi Solo con me No Dai È GG GG Per questo errore qua Che peccato Che peccato Per un errore Per un errore Non importa se prendo questo Perché tanto Dall'ultimo gancio È finita È finita Devo ammazzare quella cloudette Quando potevo È finita Peccato Ecco la spend No Sempre la solita Sprint C'è ancora il pallet Qua no Eh sì Spera Che è successo là Spaccato il gancio Persa Stavo spaccando i ganci Qui ci stava un altro killer Eh Non leatherface Purtroppo Comunque quella cloudette Vedi Non sta neanche facendo i gen Perché sta a rischio Non sta neanche facendo i gen Nella Premade fort E purtroppo ho fatto Quell'errore Che mi è costato caro Ho fatto un errore De darda De darda Eh Qui al massimo ci camperiamo una alla fine Eh vabbè peccato A volte va così Se batti contro il muro Un altro Se batti contro il muro non vince Ah è morto Buono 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 Era lei Era lei Dove cazzo è sparito però cazzo Come ha fatto a scomparire Mi lo spieghi? Come ha fatto a scomparire lì? Eh Sanno fare Il loro eh Bella lì Qui avete toppato eh Ho fatto strike qua eh Qui ho fatto strike Poi ho Qui ho fatto Zavisi Spero ho sentito L'ultimo Ho sentito Non so se l'ho spaventato io Quei corvi Situazione delicata Quindi andranno a lasciare i gen Ora Quello andrà a lasciare il gen Senza manco restare Quello Eh ma non sarò affortunato Una seconda volta Sono fatti furbi Ah non credo Siano qua dentro Bene Un altro stack E ora si è rispawnato pure l'uncino L'altro Bravo Mannaggia lo sprint burst di merda Che culo che c'hai Oh ragazzo Che culo che c'hai Oh a tenere testa Legacy Con coso Con leather face Se Le dard Immagino Questo ancora è vivo Temo Può essere di no però eh Se è morto questo È un bene Mi sa che è morto eh Uh Non è morto Avranno capito che c'è discordance L'avranno capito dici Quello c'è anche il DS Secondo me Il legacy Faranno un altro gen Vedrai Sono pure lontani Gen Lo vogliono salvare Manca poco eh Siccome è un premade C'è il caso che ci provi qualcuno eh Vedi Insiste eh Insiste premade Vedi il punto debole del premade Recuperata alla grande Recuperata alla grande Recuperata alla grande Contro il legacy Con leather face Su sta mappa Bravo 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 Vediamo se ce la fa in tempo aprire Vediamo Ce la fa in tempo aprire Te muovere eh Potrebbe farmi lo scherzetto E venire subito a fare il save Infatti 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 Vedi Vedi Me lo voleva fare lo scherzetto eh A sto punto mi prendo il 3 su 4 Ma sai perché? Perché tanto Tanto con la botola Lo rischiavo lo stesso Il 3 su 4 No non voglio fare gridi Vedi perché? Vedi perché non devi fare gridi Vedi perché? Perché se vai all'uscita Lui va a fare il save Perché è un premade Lo devi capire Lo devi capire ragazzi 4 su 4 Ma vieni Sabotami questo Vedi questo? Sabotamelo Madonna La rimonta La rimonta Rekt E ora mi tranno dal camper Dopo che mi hanno spaccato gli uncini E già l'ho lasciato E fatto subito il ruine E diranno comunque che ho giocato male Diranno comunque no No mi spiace Hai giocato male Hai camperato Hai fatto schifo Noi siamo stati bravi Vai Per forza Ma con l'Etherface C'è un fiero Ho fiutato Ho fiutato il save L'ho fiutato L'ho fiutato Dopo tutto questo Brutal killer Poi Ah La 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 Quante ore avevano Voglio vedere le ore Voglio vedere le ore Perché la gente dice Eh ma Zeb vince contro gli scarsi Si sa Ok vediamo Questo è privato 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 Tutti i profili privati Tutti i profili privati Però Insomma Tutti eh Premade Full premade Contro un Leatherface E perdono Il PC89 Ha giftato Un sub A Axel Venom Benvenuto E fa il bravo Se no il PC Ti frusta Ne facciamo una Con il Latin Teacher Con il Latin Dalla stazione sotto la pioggia Finalmente riesco a seguire la live Grazie Step E bentornato Ma abbiamo fatta una ora Veramente bella di partita Mattia Carli Grazie Quarto mese Buonasera Zeb Una build buona per iniziare Ma con cosa Non hai specificato con cosa Col Survivor Decisive Vabbè per iniziare Cura di sé E Adrenalina Buono Forse volontà di ferro 3100 ore Vediamo se Vediamo se è bravo Vediamo se sono bravi Due torce Eh ma questa sarà dura Questa sarà dura Se vinco questa sono dio Se vinco questa sono dio Dipende dalla mappa Vediamo una mappa buona Mappa nuova Vai Freddy mappa nuova Dai Freddy mappa nuova Dai ho fatto la bastardata Dai Aspè ma qua È meglio con i pallet finti Secondo me Secondo me è meglio con i pallet finti Qua in questa mappa Quella con la mappa nuova Vediamo ora Vediamo ora Eh che è C'avete due torce alla mappa E siete in pre-made E c'hai 3100 ore Dai non mi rompere i coglioni Nico Pir Grazie del bis Saguri un bel manzo Mio professore di filosofia La filosofia Quanto ore ho? 3000 Più o meno quanto lui 3000 e qualcosa Però loro sono un pre-made Fomentato Comunque se prendiamo il Dwight pelato Abbiamo vinto Cioè abbiamo vinto Verranno a forzare il save Perché è uno streamer E devono basciargli il culo In senso buono Eh lo farebbero anche con me Della serie Aiutiamolo Aiutiamolo Quindi saranno molto altruistici Con lo streamer Me ne approfitto Non per cattiveria Ma come strategia Per vincere Cioè non è che ce l'ho con lui Però Secondo me Avrà delle guardie Del corpo personale E questo volevo dire Senza offendere Solo Immagino che andrà così Poi magari non sarà così Ma io immagino che Che andrà così Sospetto che andrà così Vediamo se Discord Ci dice qualcosa La Discordia In verità ci si va Dai Discordia Dai No DS No DS Se perdiamo Vuol dire che sono bravi Te lo vuol dire Cercano il ruin Comunque Devo andare a quel ruin Lì Eh stanno cercando Il totem Quello giusto Ciao Sei cascata dal buco Sbagliato Adesso ti insedio Un po' di latino Non troppo male Non troppo male Almeno The Dard Torcia L'ha trovato Non l'ha trovato Ancora No Eh Dicevo io La mappaccia Eccolo Ti voto paletti Ti faccio Ascicamento Va bene E io ti dico Li mortacci Ti va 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 Si impegna Mortacci Sua Sapevo io I'm fan I'm fan I'm fan Is the way to go Se non c'è il DS Ha maggior ragione Vabbè C'è uno qua Free hit Stavo anche a fare Gen Quindi È un fan Pallet Va toco Ma anticipa È un fan Eh uno l'ha fatto È un fan Tunnel Eh con la mappa Hanno spaccato in fretta Il totem Capito Sti animali Vabbè Secondo stadio Ci abbiamo un 3 gem Vicini Comunque Beccato bene Bravo Spreca il pallet È inutile che marcechi così eh Tanto posso far così Bravo Allora quella gli manca un uncino Hanno fatto due gen Interessante Uno sta per morire però Non è là È ancora ferita eh Sono pericolosi Fanno i gen da feriti Vai vai Un altro uncino Ma in chase non durano troppo eh Lì mi ha aiutato il pallet finto Mi ha aiutato Torniamo qui Burtacci su eh Eh dovevi scoppiare Vedi vedi E spaccalo Eh devo trovare quella mia lì Che gli manca un uncino Lei voglio trovare Ho trovato qualcos'altro No questo lo devo lasciare Che non l'ho mai uncinato Dovrei lasciarlo eh Eh ma sono scarsi Lanciano subito il pallet E dove vai E dove vai Eh ma ora faranno un gen Sto facendo uncinate miste Sto facendo esattamente Quello che vogliono Cioè uncinate miste Gli fa comodo Questo non gli fa comodo Ma c'è l'instablind C'è l'instablind Quello è finto Un altro save Devo tornare qua Che lasciano Comunque non stanno lasciando Sono intelligenti Non fanno mai gen in due Ha visto Ci hai fatto caso Perché sanno Che c'ho discordia No no Sanno giocare a questi Sanno giocare No volevo fare il fake Volevo fargli il fake Sì sì Secondo te lo alzi Guarda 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 Sta a vedere No Sono già due eh Eh ma devo L'album survivor Urgente Vabbè ragazzi Basta che poi Non mi dite che camperate Dico a loro Perché se dite che campero Poi Mi girano un po' i coglioni Capito Perché camperato Ho camperato zero Non che io Non debba camperà Però Dico Tra parentesi Ci sto per Per dire Cioè non ho camperato Un cazzo di nulla Zero Ma manco un po' eh Easy E ci leviamo il survivor No Ma fammi un bel detarde Va bene Prendo te allora Non c'è problema Tu sta il secondo Quello sta il terzo Eh vedi cosa succede Non curarsi Non puoi tankare Salvalo Tanto ammazzo questo Salvalo Salvalo Tanto ammazzo questo Ammazzalo Easy Ace è morto Ora muore Dwight Goli C'è Agilità C'è Agilità Puoi solo Prolungare la tua miseria Ciao ciao Comunque ragazzi Questo killer non è forte Non è forte, ha camperato, ha tannellato Però io il DS non lo metto Perché sono bravo, capito Il DS no, io sono bravo, mica posso usare il DS E questo killer che è scarso Perché ha tannellato Ma tannellato insomma Neanche troppo Le ho fatte miste fino a ora Fino a mo' tutte miste Che fate, mi rompete anche i coglioni Fa scissare i topi Chiave o niente ora Chiave o niente Bravo eh, questo è bravo Ma Zeb, io l'ho visto giocare a DBD Praticamente trova gli scarsi e vince Vince tutti gli scarsi Non è bravo Io sono più bravo di Zeb Però lui ha avuto fortuna perché aveva il canale YouTube E per quello lo cagano su Twitch Ma se no Zeb non è bravo eh Poi usa sempre e mori Sempre, ogni partita un mori Sempre, sempre mori, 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 mori Ogni partita della faccia un mori Se no non vince mai E quando vince senza Perché trova gli scarsi No, no, l'ho visto io eh Non è bravo Che dici? Ma non è bravo, non è bravo Ma ti sembra bravo Poi usa sempre gli adorrotti Cioè i killer con gli addon marroni Sono totalmente giocabili eh Non è che sono inutilizzabili No, tu puoi giocare Con gli addon marroni Io però posso usare la roba rotta La survivor Mi metto la Il medkit verde con gli addon verdi E quello va benissimo però Se uno usa un addon viola Allora è scarso Non deve Mamma mia Mamma mia oh Vai, vai, vai Prendi la botola Vai Vai, vai Prendi la botola Caimano E' di morta Ma ci si va E vai A prenderla Tanto non ci posso fare nulla Non gli è piaciuta la lezione di latino No, mi sa di no Che carino Ha fatto il save L'ho visto, ho visto Intercettini Dov'è? Vence Ah, a ola Guarda Si si fa a ola No, no Non ci casca per la ola Eh, non è male Vedi, non è stupido Qui, qui ha fatto il guzma un po' Guzma Fiuncinate per me Sono punti I pali sfinti Li metto anche per far punti Eh, non solo Ti dà 25 Meglio spammarle No, tanto Easy Vai, va a prendere la botolina Dai Dovrebbe spawnar qua No Eh, questa è una di quelle mappe Dove la botola dà fastidio Al killer L'abbiamo trovata, eh, però Ma va a aprire, va Guzma Può essere che è dietro l'angolino, là, eh Vabbè, dai Ma lo apre, sicuro Non c'ho più il teleport Perché i gen sono già fatti Non posso fare niente Posso solo spirare che sia qui, ma Muro infinito Vedi che mappa, però Per la botola è svantaggiosa Una GG Aperto, aperto No, non aperto Vabbè, è vinta comunque, però È simpatico il demogorgone qua Con le trappole, però Se no non ce la fai Ne la fai, ne la fai Secondo me ha cominciato ad aprire Non appena me ne sono andato Fanno così O sei uno stealth killer O se no Te la apre Facciamo lì, sì, sì Con la testa No, non puoi, non puoi Stanno lontane E comunque se non hai Un demogorgone Una Hugg O se no Se sei il trapper Puoi mettere una trappola A ciascuna leva Appena chiude una delle due Sai dov'è Però Freddy non ha queste capacità Quindi ti devi accontentare O ti rompi i coglioni O ti accontenti Ah GG Ci sono dei falsi rank 14 Guardamani Ello, ello Quello è difficile Da basare il guardamani Guardapiedi Guardapiedi Eh, con questo è difficile Perché questo è un killer Che zappa Zappa, zappa, zappa Ma ci mette troppo Ad arrivare al dunque Joseph Seed E Sim 1,87 Grazie per i prime Benvenuti Nell'esercito degli ace gamer Grazie Blue Benty Per il terzo mese di sub Il trullo grullo Per il quinto mese di sub Anzi Quasi mezzo mese Come quasi mezzo mese? 15 mesi Eh, guarda si perde per forza Dusk walk 14 mesoni Qua con noi quasi dall'inizio Poi ci abbiamo Simo 22 Con 13 mesoni Che supera L'anno di fiorezza Bene Grazie a tutti per i sub E per il re sub Molto generosi No, falso rank 14 È un survivor Che non ha rankato Ma che era l'alcuno In altre season Non è che è falso In quel senso No, non era Un vero rank 14 Non capisce una sega Proprio Zero Zero Ma zero proprio Un vero rank 14 Non sa Non sa minimamente muoversi Ma neanche un po' Zero Zero Non erano veri rank 14 Quelli Dai Impossibile Se erano rank 6 Ok, ma no No, no Proprio Ciao Xofan 95 Apprezzo l'ottavo mese Insieme Ciao Xofan Il fiero Xofan Che A cui piace giocare A Con un inglese fiero Anche Parla anche L'inglese Look Xofan Dai dai Guardamani È difficile No, no Lubansky lo sa Poi che Guardamani Se capita Thompson's House Green Pantry Insomma Bruttina Come mappa Era meglio Palle rose Ma Palle rose Un te lo dà Ti dà Green Pantry Discordia Obbligatorio Con l'inglese Secondo me Ah, comunque Una cosa da dire Se tu giochi a DVD Durante la sera Trovi Survivor Immediamente più bravi Rispetto al pomeriggio La mattina In zona europea Non per far frecciatine Però Se tu giochi Di sera E di notte Trovi dei guzma Che sono tipo Bravi Il 30% Di più Ma è così Perché escono fuori Perché escono fuori i nerd No veramente È allucinante Uno Ti verrebbe da dire No ma non è possibile Invece Invece sì Invece Invece trovi un pezzo De fa Trovi E rompe i coglioni Poi No seriamente Trovi della gente Caimana Poi vabbè Che c'entra Pure di sera Poi trovai i nabbi Però è meno probabile Linea di massima Questo è un pezzo De fa De dard Torcia No Chase Relativamente breve Mettiamolo Sulla montagnetta Se tu giochi Dalle 9 di sera In poi È un po' Più difficile Eh lo è Lo è Lo noto Lo noto Perché io gioco Anche un po' Il pomeriggio Da killer Mi capita Qualche volta Quando non c'è Un cazzo da fare Trovo dei guzma Che Mi sa Sale il tungulus A vederli Si fa il papa Secondo me Stanno al gen Lontano Ma Tu con il legion Soprattutto Ti devi fare Uno schema mentale Dei gen più vicini Perché il legion Meno distanza Per correre E più efficace Più efficace Quindi tu Devi ragionare Sul piazzamento Dei gen Quindi se fanno Quel gen lontano Alla fin fine Sti cazzi Alla fin fine Certo È meglio se non lo fanno Però Se lo fanno Quello lontano Ma che fanno Cerca nel ruin Serio Madonna Cerca nel ruin Va a curarti No Ho sbagliato Non ha fatto il lunch Non ha fatto il lunch Secondo stadio Non importa Non importa Ce la camperiamo un po' Un altro ferito A quello manca Un solo uncino Quindi vabbè Alla fine Tre feriti Eh ora Vedi Prima Guarda Prima del ruin Di fare ruin Fermi fermi Questi sono guzmaroli Sono me Easy Che fai Maccechi Allora Sei un guzma Proprio C'ha il decisive Per quello Si atteggia così C'ha il DS Sicuro Ah non ce l'ha il DS Non ci sono DS Easy Non ce l'ha No non ce l'ha Non ce l'ha No ma questi Sono pezzi di fa Vedi l'ho detto È così Sono pezzi di fa Perché non Non hanno fatto I gen Fino a quando Non è partito il ruin Scarsi in culo Scarsi in culo Scarsi in culo Scarsi proprio in culo Dammi un uncino bello Dai Perché non usi Seguccio Sul legione Perché dovrei Dice perché Ah usi il potere No no Non mi interessa Non mi serve Riesco a traccarli Comunque Non mi serve Il Seguccio Dovrebbe essere Bloodhound No Eh si Lubans Questi sono pezzi di fa Infatti Mi sa che ne faccio Un'altra con legione Perché non Perché dopo Eh allora Legione è forte No sono Guzma questi Sono Guzma Questi sono Grulle Non hanno toccato Mezzo gen Prima del ruin Scarsi in culo Guarda Manco Manco Cambero lui Guarda Sono gentile E allora Sei scemo Guarda Sei scemo Ah si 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 Contaci Vai lo Shaq Va C'è il bottone Te lo dico Se non Se non è Guzma Questo Vedi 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 Si si Boring Ah Ho fatto Un Ah Aspetta Facciamo Un A Tanto Non fanno I gen Al massimo Fanno Quello A trollare Io urlo C'è qualcuno Che vuole Zerogene Io non mi muovo Ciao Left to rot Ne vedete Di sti mani Queste mani Ti mancano Esatto Ah Ah ora Tu mi fai un gen Così Eh Alla Sei un fenomeno Alla Sei un fenomeno Proprio Vieni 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 Buttami un pallet Dai Che già l'abbiamo Sprecato Sta don C'è uno Là dietro Manco Chiude il gen E coscina Sta torcia Che ti è servita Scusa Non l'ha mai usata Moh Moh Boh Ma io non lo so Arancrossi Trovi sta roba No Si Ho un gen Contro il legion Un gen In croce Quasi quasi Ne faccio un'altra Con legione Madonna Non te si può vedere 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 Vieni qua Si vede che stiamo a fine season Madonna No ma prima ha trovato gente brava Eh Ha trovato il legacy Bravo Dipende Cioè Però c'hai qualche ondata No Di stupidi È vero Trovi Trovi qualche game Anche di guzma Vabbè Easy game Easy life Ma c'è 24 Grazie per I nove mesi di sub Bentornato Un'altra volta ancora Divanno 87 Non divano Divanno Grazie dell'ottavo Mese di sub Bentornato anche a te Grazie delle sub Signori Old Nero Ottavo pure Da parte Lua Lua Che è lo scripting in Lua Sua Ciao Zeb Hai già fatto un game Con la buzza No No però ne voglio fare Un'altra con Legione E poi dopo forse La buzza Si ce la facciamo Ce abbiamo Ce la facciamo tranquillamente Non è un problema Riarua Dai però muori Pure i punti Vole Mamma mia Ma questi erano grulli Si è notato da subito Che non hanno lasciato Hanno cercato il totem Hanno cercato il totem Pure il pip Grazie Riccardo Non c'è problema Non c'è problema Anche le bid sono schifose Small game Bond Ma questo bond Perché Cioè scusa Ma questo ha giocato Con due perk Cioè top score 10k Che schifo Che schifo Ciao mustang Schifo totale Allora Cosa abbiamo qua Il bottone Non ce l'abbiamo più Vedo se lo ritrovo Perché è buono Se trovo gente brava Può essere utile Lì non l'ho sfruttato Perché c'erano i goods Ma Ma non c'è Ah mettiamo Mettiamo questo Riduce la barra Del borrowed Cioè del deep wound Questo non è male Poi pure L'uomo monnezza Su dbd Certo L'uomo monnezza L'uomo ago L'uomo rutto Elsie Mary Grazie per l'ottavo mese Di sub E benvenuta Nell'esercito Degli ace gamer Grazie per il rinnovo Vediamo se troviamo Dei survivor Un po' più capaci Eh due medkit Potrebbero canterare Un po' la cosa Ce l'abbiamo Sloppy butcher Si ce l'abbiamo Mister monopoli Con il cappello Questo scavetta Se l'ammazzo Proviamo così Dai Proviamo così Due cassette Mediche Boh Chissà come andrà Potrebbe andrà male Sto killer è Guzmaro Chi tirerà il billy ora Secondo me la plague è superiore Beh la plague Mette più pressione Il billy è più rischioso Forse Perché se manchi più di una motosegata Ti rascia una merda Billy richiede più skill Secondo me Però se usato bene E almeno la pari Almeno E il fatto è Che i dedicati A volte ti fanno ciccare la motosega E quello è il fatto Quindi forse la tigna Un po' più affidabile Perché gli infetti Sei sicuro Poi che sono tutti Shottabili Però non hai la velocità Con il mandriano Puoi mettere più pressione Con la velocità che ha Secondo me è un po' più forte Il mandriano Però Se fai errori No Se fai errori No Smetti di esserlo Siamo lì comunque Il mandriano Forse è un pelino meglio Per il movimento Infatti Arancrossi Come ha detto Lovanski Deve essere Devi beccarli Non puoi ciccarli Quattro volte di fila E poi Però il mandriano è scarso Non devi sbagliare Non devi Non ti devi infognare In delle situazioni Che ti portano a sbagliare Tipo che ne so Andare con la motosega Accanto ai lupo Le finestre Cercare di fare motosegate O se O se Osate Non devi usare troppo Con la motosega Non devi aver paura Di andare di M1 Se tu cerchi Di fregare Un survivor bravo Con la motosega Nonostante la sua bravo Spesso Te lo prendi nel culo Puoi provare Ma rischi molto Poi Perdi tempo E' meglio Andare di M1 Poi A quel punto La motosega Devi conservarla Per i colpi più sicuri L'ho visto L'ho visto Questo è il mio punto di vista Eh Però T'ho visto T'ho visto T'ho visto Wi-Fi Wi-Fi Insomma Non proprio Wi-Fi Insomma Non è un gran che questo No è un po' Coche questo Hai fatto Hai fatto un dead hard Contro la siepe Cavetto Dai Scavetta dai Hai fatto la sua figura Di merda Dai L'hai fatta dai No Non l'hai fatta Vabbè Io cerco Gente brava Ma Può essere un errore Che ne so L'ho sputtato early Ci sta Forse Corvo Corvo Aspè Vedi Vedi Ho sentito il corvo Non c'ho il bottone Però Presa Pezzo di merda Che mi dici Ce se è cascata Come una peracotta Ce è cascato Ruina ancora è vivo Per ora Scalcio questo Mezzo Insomma Dai Vabbè dai Accontentiamoci Prebbero fare il save Dove è il ruin Senza ruin Io Madonna Madonna Eh ma va dal loop Buono Qui ci sono due persone Mi sa Ce ne Ci sono due persone Secondo me qui Spacchiamo il pallet Direi Fregato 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 Ha provato Saldedard Ma niente Ora puoi scavettare Dai Ora si Ora si No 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 è lo scavetto Ma ce l'ha il DS Ce l'ha il DS Sdunzato Sdunzato Ho fatto la finta Funzionato Non devi essere Devi cercare sempre di essere imprevedibile Non fare per forza Sempre quello che fanno tutti gli altri Lo puoi fare E devi farlo Ma se Cioè se puoi mettere un tocco tuo Male non fa Perché ti diventi imprevedibile Sono me Ora vada il loop Bravo Ce l'ha il DS Spero per te Che tu ce l'abbia Cavetto Tanto ti ripesco Non ti preoccupa Non ti preoccupa Non duri tanto Non duri tanto Secondo me Lì è già rotto Cazzo Volevo dormire sul materasso mercio Ah Invece no Dormirai all'inferno invece All'inferno Io non so se ha trollato O se ha sbagliato strada Boh Sono a sega io Un kurubanski Pop Non è da buttar via Perché vedi Anche se finisci in chase Da una scalciatina Non è Non è da sottovalutare Pop È un ottimo perk È un ottimo perk Quasi un must Praticamente un must Eh sì Forte sì Eh stanno a fare il gen laggiù Quasi quasi vado là Tanto questo se le puli la trippa Tanto Non può farla lei il gen Può essere che lo chiudono eh No non lo chiudono Vedi vedi Ne fa così Tanto c'ho sprint Sì ma non basta eh Ciccia mia Non basta Non basta Non è sufficiente Vediamo se riesco a prenderla Eh no Vicolo cieco Garbungelli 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 Andiamo a scalciat quello Di nuovo Senza gen Senza pop Ti spacca nel ruino Non hai più niente Bene È già così Ho visto il corvo Infatti dicevo io Vabbè Andiamo da lei Dai Tanto quella è ferita Pensare a curarsi Immagino Immagino Vediamo se esca a spaccare un pallet Andrà su A sfruttare il pallet sopra Secondo me Atterraggio No Easy The Dard allora Proprio sotto all'uncino Che bello Proprio sotto all'uncino Preciso Tracchete Claudette Questo sta ancora regredendo Stava a primoncino Comunque quella Questo è fermo Quindi abbiamo due gen qua E uno laggiù Ecco Sa che No Sono messo a qua qualcuno No Ok Fate un po' voi Qua Pop Di nuovo No save Eh dicevo io Allora Vediamo se c'è un altro DS Qua dentro Vediamo se ce n'è un altro Eh ma lì Non vale la pena Luppare La Non vale la pena Luppare Stanno in due lì Lì c'è il gen Mi sa di no Aspetta ma c'è la chiave C'è la chiave C'è la fottuta chiave Eh allora Dimelo domani C'è la chiave Eh Eh no eh Eh no eh Dei morire allora Eh no Così si rischia di fare un 2 su 4 Eh così si rischia il 2 su 4 eh Con la chiave Rekt Eh però Rimane lì la chiave Di merda Vedi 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 la chiave Ma vedi la chiave del tonno La terra Schifosi Devo continuare a tenerla d'occhio Perché se la prendono Devo essere preparato Sennò faccio la guardia La chiave Ecco Secondo me voleva prendere la chiave Questa È andata sopra È andata sopra È andata Sbagliato è andata sopra O qua forse no Credo Eh la botola spawna spesso lì Sì però Non l'ha presa ancora Ancora no Ok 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 Cioè proprio Amici per il culo eh Amici per il culo Amici per il culo Cavetto per la botola Dissi for frame Vabbè gg Niente Contro legion Troppo difficile Legion e Please nerf Troppo difficile Eh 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 Non basta Troppo Troppo impegnativo E quando la stappi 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 Elsie Mary Sono ringraziata Ragazzi Troppo difficile Non hanno accettato Mappa nuova Mappa nuova Dai Non hanno voluto eh Ha detto no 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 Uuuu Iiiiia Oh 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 Uh Questa sarà bella Questa partita sarà da Ghigno lurido Questa partita qua sarà da Ghigno lurido Ghigno lurido Incoming No ma Ha scavettato Per far aprire subito La botola per l'amico Come se ci fosse Un lingotto d'oro Che gli aspetta Manco fosse un torneo Sai no Perché C'è i soldi No no Devo sopravvivere Se no Questa legione C'è uno dei killer Più scarsi Mi fa il culo Perché so scarso Mamma mia Oh Due partite vinte Colligio No Assurdo Arancrossi Due Spe Chiave Fa vedere la manina Spe No Non ce l'ha Ti stacco il dittino Eh Lo vuoi Un goccettino E vende Le sleppi Sleppi Lo vuoi O no Lo vuoi Un enfantan Ha due uguali Eh C'abbiamo due Jake uguali Eh Lo vuoi la mappa Nuova Con il dito rosso Sarà bello Voglio Vedergli evitare Il dito rosso Nei corridoi Voglio vedere Voglio proprio vedere Sai cosa Forse In questa partita No ma nemmeno Un discordance Sarebbe stato simpatico Però vabbè Dai sti cazzi Dai sti cazzi Sti cazzi Eh Trapassini Eh Se trapassa Trapassa Che ti devo dire Non sta persistenza Lilarizza la runza Chissà se quitano Per la mappa Ti immagini Mi è successo Mi è successo Vedere gente Quita solo per la mappa Perché non gli piaceva Non mi sorprenderebbe Più niente Mi fai un woof Sembra un bulldog Incazzato La buzza Dai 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 Ci si impegna un po' Dai dai Non abbiamo discordia Ma ci basta la puzza A noi Già con la puzza Riusciamo ad orientarci Laggiù O lassù Stapi Ecco Ah Sprint uguale Fierezza Capi Sdunza No io scavetto Scavetto eh Scavetto eh Guardo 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 No Vabbè dai No non me ne frega Appendo Appendo La stappa si stunza E la rizza E la rizza la rizza No io voglio i punti La metto qua Voglio i punti Stapi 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 E uno Subito così a buffo E ora lo sanno eh Il segreto non è più Uno segreto Non vai al pallet Tappi Sfisa Easy Easy Sdunzed Andate a salva quella Oddio E' cascato un frutto marcio E' cascato un frutto marcio E' cascato un frutto marcio eh Che fenomeno Che fenomeno Slaggiamo un po' Va no fretta Eh Salvato Ah si eh C'ha il ds Si fa così Eh oh Ce lo leviamo di culo almeno Eh però ti sei beccato Oh Bravo Alla fine l'hai trovato E quando la Stapi Anfanta Anfantanel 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 Non per molto Perché hanno fatto il ruin Ora si sentiranno più Più fomentati Si dai Il totem non c'è più Questo sta avanzato Leggermente Anfantan Anfantitino Quasi quasi Me lo campero Andiamo qua Parte Vedi Vedi Vai a fa il save Usiamo il pop Tanto quello Non c'ha il ds Ora la prossima è morta Faccio l'anfant Ora appena lo vedo Aspetta eh Stapi Madonna Spirit Fury Ora carichiamo Dovremmo farcela Caricare Spirit Fury Ma te gen Ma il ditino Non è OP Sono loro che si fanno Schiaffeggiare le mele Più che altro La mappa forse Che mi sta aiutando Eccolo Si Senza borro Si Sto Sono preciso Con i colpi Comunque Nans No Volevo fare Il pallet stone Volevo fare Il pallet stone Bastardo C'è una do panza Qui Cucu E lì è il pallet E lì è il pallet Mamma mia Sta lì a olio Staglio Staglio e olio Madonna Lo so che voleva stannare Grazie al cazzo Stappati malissimo Mamma mia Madonna Se li ho stappati Madonna Un gen Un gen Bravo Volontà di ferro Volontà di ferro Dai Dov'è Niente Vinco Non è andato Non è andato di qua Sbagliato Merda Sa che è andato di sopra No Beccato No Volevo la bosola Oh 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 Volevi la bosola Niente bosola per te Manz Ah sulla sina Sulla sina No Quello c'ha Ah no C'è ancora C'è ancora uno sano C'è ancora uno sano Sì ma sta partita è easy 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 Mamma mia Ecco Quanto tanto Fai una grulla fine ora Sì hai visto Hai visto afferrato l'aria Hai visto afferrato l'aria Hai visto Hai visto afferrato l'aria L'hai visto o no Ha afferrato l'aria Proprio no Te lo faccio fare il grab Non sei meritevole Non sei meritevole del grab Sì dai però Io ho aspettato apposta Per fargli il grab E gli ha fatto per finta Gli ha fatto una carezza Gli ha fatto una carezza Va bene Ok C'è Comunque questa è un'altra da botola Un 3 su 4 Secondo me Da botolina Comunque I due Jake Sono morti Ti devo dire Ma non fanno più niente ora Non è così Arrivi a sto punto Scioperano poi Capito Ah no Non scioperano Meglio E' sceso o no Aspetta un altro po' Atterraggio Ma due Jen Poca roba Contro il palazzo Ma è un po' poco È un po' poco Contro il palazzo Pinz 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 Vuole sfruttarsi il perk Sti graffi di cazzo però Eh lì Lì mi ha messo male di graffi Mi ha messi male Sì sì Aspetta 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 Ah Ho fatto la cosa giusta Aspetta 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 Voglio farne una cosa fiera Aspetta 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 Beccarlo con la bottiglia Ormai E' Una cosa di principio Potrei ammazzarlo Più facilmente Però Voglio farne questa Vabbè Vabbè Dai Non ha voluto Non è più salito Non è più salito Non voleva far giochino Vai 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 Tanto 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 non ce la farà mai Si crede bravo eh T'ha risolto di molto T'ha risolto di molto Facendo così Che gioco è Il troll Che gioco è E' Minecraft E' Minecraft Come non si vede E' Minecraft Vai a trovare la botola E levati dai collegioni Eh no eh Invece no Sentite il corvo Potrebbe fare il save Anche perché non si sta lasciando andare Ecco Easy Quattro su quattro E vedo la stop E se tu zalarizza la Zalazza Easy Easy game Aspè ma non manca Ma il palazzo non è Madonna che capelli Stappi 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 La scorreggia con l'ascella Gli fa E manca Che rank erano questi Tre rank rossi Tre rank rossi Tre Ma come sarebbe a dire Slippery meat Qua il pack della cassa Per trovare la chiave Guarda Merdoso Con ace in the hole Guarda qua Guarda che merda Aftercare Due decisive Se ci saranno I sconti a natale Vedremo la buzz a natale Forse Dai Se sono di buon umore Se sono ancora vivo Facciamo una cacciatrice Va Anche se faccio schifo Con lei Dai Così Giusto per cambiare Per variare Dai dai Almeno mi devo impegnare Di più Perché se no Vinci Capite Facile Provo Con un killer Con cui sono scarso Si shoppa Su sto gioco Se non vuoi No Puoi Puoi shoppare Però Alfi 1210 Grazie del prime Anche a te Just jam Grazie per il prime Sempre Benvenuti Ed esercito Degli ace Gamer Senza oggetti Questi Gargoyle Man Se tiro uno Per tre mesi Di fila Ma la sera Ma la sera E bentornato Tra i fieri Si alcuni killer Survivor Sono a pagamento Ma alcuni Li puoi guadagnare Quei shard Grindando Vediamo Vediamo Con la cacciatrice Mi spussens Non è tovesto La cittagrulla E' rgatto E' rgatto Manca il quarto Non sono più Un console player Noti un miglioramento? Secondo me si La chiave E dai No Non ce l'ha Sembrava C'era la mano un po' chiusa No Non ce l'ha Non ce l'ha Eh Se no Tocca a mettere il muore Ti muovo Ma è arrivato Il solo player Con la mappa Questo andrà Spulciare il totem Subito Vediamo di farli Oh Oh Io Iron Maiden Lo lascio Lo lascio Perché non mi scoccia Sta tre ore a ricaricare Lo lascio Iron Maiden Non me ne frega Io lo lascio Discordia Pop Ruin Iron Maiden Senza barbecue Eh Da una sega Tanto a me interessa Se vanno dai gen Non me ne frega del resto A me frega Quando stanno dai gen Se no Non importa Cioè se un survivor Non sta a un gen Che te frega Si sta a girondola In una zona morta Sti cazzi Eh Insta down Dai Non voglio usare la cacciatrice Solo Insta down Se perdiamo Perdiamo Amen L'abbiamo vinte tutte Stasera Che me frega A me Tanto scavettano Se mettili Insta down Il più delle volte Ma Questo è il killer Che uso peggio Il killer Che uso peggio Il crossplay È solo Windows Store Si Solo Windows Store Solo quello Non uso colpi Troppo eccessivi Perché tanto Cioè È facile che li manchi Se li manchi Per di tempo Si A giocarla In modo Anche un po' cauto Vata Vabbè Almeno Non sono le pannocchie Almeno quello Vediamo se discordia Ci dà una mano Sono là O giù Per forza O lì Anche Ho visto qualcuno Sbaglio No Pensavo Invece no Credevo Credevo Eccoli Meno male che è entrato il colpo Me l'aspettavo Che venisse in qui Però Me l'aspettavo Sai perché? Perché c'era il pallet Di là Per quello Ah si? Tu li fai il giro? Eh Se lo prendevo lì Sarebbe stato carino Sì sì Cristo Dio Dov'è? Che palle Ora sanno che c'è il perk Sei curato Mannaggia Aspetta Non male Bella Vence Bravo Sprecalo Leviamo i pallet Di mezzo Un gancio Dai Che banca usi Ah la gente Ma solo in Italia Ti possono chiedere Una domanda del genere Ti possono fare Una domanda del genere Che banca usi La banca di Ozzio Peppe Uso Bravo Un genio Un potuto genio No lì ho sbagliato io Ma comunque cazzo eh Guzmarolo lì che Va a curarti Ma c'è il DS È quello il problema Non ce l'ha Bene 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 Godo Guarda un po' Un'antres che non gioca mai Huntress Ti prende così E ti inchiappetta male Brutta cosa Va Ha vista la testina Ha vista la testina Dov'è Dov'è Non è che forse Qua dietro Madonna Rugazzi Sì Sì però dai Scazzi in culo Mamma mia Non neanche ho usato L'accetta Buon Oh basta un colpo Piazzato bene Cavetto Mi spiace usare Il pop Qua Ma Sto dove andare Ma io mi allontano Perché sinceramente Mi sto annoiando Sinceramente Sale la noia Contro questi Dai fate sto save Bravo bravo Non ho voluto rischiare Ti ce l'hai E' vero Il DS Bravi Una zona consona Dove posizionarsi Contro Antres Bravo Veramente Imbarazzante Imbarazzante Sì vabbè E allora Allora normale non sei Dai Dì la verità Dì la verità Ti piace Ti piace perdere proprio Che tu mi fai un totem Ma non un nanometro Bravo Eh ma così Fa il giro Eh però dai Se giochi così Chiamo i carabinieri Si giochi così Pure Madonna Vai mori dai Easy Ma mi sa che ne faccio un'altra Questa è stata Guzmar Questa Dai ma che partita è Dai Ma che partita è Default È cavetto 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 Default Dwight Madonna Anche tu cavetto Madò Incazzati i neri Spè che qua Se parte un 4% Voglio essere preparato Se parte un 4% Ma so se ci arrivo Ci arrivo Easy Easy Anzi No questa è stata Proprio easy Mamma mia Il cavetto Il cavetto E la bottola Devastati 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 Distrutti Proprio Merdino Grazie per il sesto mese Mezzanno per te Ciao Zè Voglio dirti Manz Ero my friends Grazie anche a te Shandrei93 Per i 5 mesi 5 mesi Fieri Più fieri di così Non ho fatto il pip però E vabbè Perché hanno in scavetta 12.000 Rank rossi Slugging Si lamentano di tutto Si lamentano di tutto Playing serious With DC Non me ne frega Adesso uno Non si scollega Alto Aspetta Uno si è scollegato Adesso ti ordino Di non giocare Di non impegnarti Ma vai in culo Vai Ma vai in culo E impegnarmi un parolone Mamma mia Ti sono messi Nella strettoia Contro la cacciatrice Là Belli fieri Fila indiana Assurdo eh Max Che mi dici Come cazzo Han giocato Se non ci fosse Dbd Cosa streameresti Non lo so Ma sicuramente Forse sarei Un po' più Variety Però Boh Troppo facile Dire se non ci fosse Dbd Ci sono tanti giochi Boh Prenderei qualche altro gioco Lo renderei il mio main game Probabilmente Te devo dire Se non è che ora Senza Dbd È finito il mondo Eh Per essere rank rossi Sì Hanno giocato malino Sì Po' la roba Microfono esterno Sì Attualmente sto usando la Blue Yeti Come microfono Ma la scusa C'è sempre Ma molti survivor Non si rendono conto Che se non trovano Un contro Uno spirito È già È già tanto Già deve essere contenti Se il killer non è spirit Non devi Non ti devi lamentare Perché se ero merdoso Giocavo solo spirito Easy rack Ogni partita Invece non faccio così Perché mi annoia E ci hanno comunque Da lamentarsi E se dovessi giocare Sempre spirito Allora in tal caso Cosa succederebbe Il finimondo Cazzo Uso Legion Leatherface Che sono killer Scarzi E vinco È il palasso Però non te credere Il ditino non è Cioè Se non sei stupido Insomma Cioè Boh Eh sta mappa È un po' merdosa Eh però Per l'Antres Non è tanto buona Vediamo se riesco a vincere qui Probabile Eh questa mappa Fa schifo Mi sa Mi hanno detto Che fa schifo È da un po' Che non la gioca In questa mappa Ma aspe Ma dove Sopra Eh sì Va bene Scavetti Dai scavetta Hai la quest Vero C'hai la quest La quest Di andare a fanculo Prima degli altri Eh no Si impegna Una scavetta Ma manca poco Mi scappava Perché non riuscivo A capire dove era Pensavo mai Gio al basement No Poi mi sono reso conto Era sopra Potrebbe scavettare Ma Discordance Ancora Non ci dice Non me l'ha scansata Non me l'ha scansata Vabbè era un David King Dovevo immaginarmelo Non importa Non importa No pensavo fosse una finestra Merda Lì ho sbagliato E lì ho sbagliato Lì ho sbagliato Vieni qua Duncini Discordance Ancora Non ci dice niente Dance Rube frughe frughe Rube Vediamo quanti DS hanno Graffi Lascia il DS però Quasi eh Dovevo andare col corpo a corpo Dovevo andare col corpo a corpo È silenzioso Essa eh Usa il decisive No Scaduto Bene Bene Secondo stadio Questo è ottimo Questo è Veramente ottimo Quella case Non sarà lontana Perché non è ferita Non sarà lontana Secondo me Vorrà salvarlo Io voglio chiudere la kill però Eh Non mi interessa Non mi interessa Vedi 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 Ovvio Conoscerò sto gioco Conoscerò sto gioco Pensavo andassi dall'altro lato Vabbè Non importa E' addietro Eh mi assalgono Devo fa' Mi assalgono Mi assalgono l'uncino Eh vaffanculo Questa c'è il DS ora Da sopra Oh no C'è il DS Non lo posso ancora alzare Bene Vabbè Hanno perso Ora perdo un tempo A curarlo Intanto uncino questo Abbiamo comunque fatto qualcosa di costruttivo Che cringe Gli sto mettendo pressione Gli sto mettendo pressione Guarda quel leis Appena lo vedo Fa una brutta fine Fa una grulla fine Questo è il migliore di tutti Per ora Sedia a rotelle E' buono E' buono Qui c'è il pallet Mi sa E qui lo lupa Le dard Le dard non ce l'ha Ok Buono Questo è il meno peggio Di Del team Secondo me Ho 0 gen Ancora E' il ruine Ancora intatto Dopo tutto sto casino E' su questa mappa Ma l'ho detto Eh ma questa mappa Con l'Antes fa schifo Insomma Ecco Ace Ah vuoi morire Dillo subito Volei morire Accontentiamolo No E' se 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 La faccio consuma tutta Easy Oh l'ha voluto salvare In tutti i modi L'ha voluto salvare In tutti i cazzo di modi Cioè pur di andare giù Nel basement Ci ha provato No No Non possiamo essersi parati Ah brutta giocata Si vede che siete in pre-made Altruismo eccessivo Giocate Forzate No no Rect Zero gen Zero gen Ancora Spai ho visto qualcuno Detard Ho colpito la sedia Ce l'aveva il detardo C'è il dead soft C'aveva Palette Me lo appendo Me lo appendo Non c'è problema Tanto l'altro Si è allontanato Quindi non potevo Comunque chiuderla Prendiamoci L'uncinata E prendiamo Le accette Se sono rank rossi Piango proprio Magari non tutti Però Solo me Ci stanno due rank rossi Un paio A mio avviso Io ve l'ho detto Il rank rosso Non vuol dire niente Il rank rosso Non significa nulla Non volevo tirarlo Volevo annullarlo Ma non me l'ha annullato E ormai lo prendo qualcosa C'erano troppe mura in mezzo Per tentare un tiro Curvava troppo Infatti questo gioca meglio Degli altri Capisce come muoversi Curvare Curvare Sempre per non consentire Il tiro Capito Non è stupido L'ho preso comunque Però Ripeto Quello è il meno È il meno grullo L'ho vista L'ho vista Quello passeggia lì Mamma mia Possibile? Bene Bene E stai giù Ritira un po' più in alto Capito? 5 gen GG Eh comunque non ho giocato male Perché se non hanno fatto manco un gen Tanto male non ho giocato io Eh Alla fin fine È un'ovazione urbana Questo si rompe però Perché questo è un signor pallet E dobbiamo romperlo Ora vediamo se fa il topo Ah già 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 La botola La botolina Ma lui è stupido E quindi muore lo stesso O no Dead art contro il muro Bravo 4 su 4 eh Su questa mappa Rank rossi 5 gen Ruina ancora in piedi Mi posso ritenere soddisfatto Dai Eh Insomma Eh tanta pressione all'inizio Sì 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 Merciless 2 pip 2 pip 3 rank rossi 3 rank rossi Questi erano anche rank 1 Pensate Sono scesi dall'1 al 2 Guarda Decisive Un decisive però Erano rank rossi Marco Longin Non erano rank 10 No Uno era rank 8 Gli altri erano tutti rossi Frizzino Facciamo il frizzino in chiusura Dai Il dottor frizzino Oggi non sono riuscito a perdere Vediamo se riesco a perdere col dottore Vediamo se riesco a perdere con lui C'ho manco Non c'ho manco il re Quindi Dovrei perdere ma Tu mi vinci con un frizzino Allora Sei proprio illegale Pagan 1092 Ragazzi Dei 3 mesi di fila Ciao Zeb Allora Cosa fai Se ti entra un gabbiano in casa Gli dai qualcosa da mangiare Gli fai una carezzina Che gli devi fare E lui mi ricompensa Ti scagazza tutta la casa No Non la conosco questa battuta Mouse 23 Grazie dell'euro Cosa ne pensi del gioco Last year The nightmare di discord Brutto in culo La presenta un culo Brutto proprio Brutto Manca troppo Troppe cose Mancano da quel gioco Le kill Sono da due soldi E da goods Aveva potenziale Ma a me non piace Swag 6227 Grazie del prime Benvenuto a te Nell'esercito degli AC Gamer Grazie Homer Per l'euro Anche a te Ciao Zeb Sono così contento Dal game vinto Che vengo qua A donarti un euro Per dirti che sono riuscito a fare Botolina botolina Dami tu botellina Alla mia squadra Di scarsi E scavettatori Sì vedi DPD Ti regala Anche emozioni positive Quando riesci a vincere Con dei compagni Imbecilli Grazie alla botola Però la botola Ricordati che È una free win Alla fine Cioè Più che essere bravo Sei stato osculato Poi non lo so Come hai giocato Durante il game Però Ah mappa nuova Pure Che culo Che culo Signori Mappa nuova Dai fammi Lurletto Dai Dai Chirichetto Dai Fammi senti Chirichetto Eh vedi Il frizzino Pure se lo metti Lo metti Il frizzino Si attiva il ritardo E scavalca uguale Terra giocorullo Madonna Come fa uno non bestemmia Dai Come fai Questo torna indietro Vedi Io ho avuto sfortuna Adesso sfrutta L'atterraggio Oh Bisogna vedere il ruin Se lo trovano Ah si Mi fai questa Mi fai Fai truc Dai Ups Che è successo Capito E' buono per queste cose Il frizzino Ma se no Ma quante volte ti capita Dai Di fatto hai volevi Nanzi Eh c'è pure Sfruttare il decisivo Bravo Dammi spirit fury Va Di spirit fury Vuole fare il save Vuole fare il save C'è un'ota di burro C'è Prendi per il culo Sì Prendi per il culo You've got to be shitting in me Dai voglio spirit fury Ma non ce la dovrebbe fare Slow vault Slow vault Uncinate miste però Vabbè che tanto aveva il decisivo Quindi Ruin ancora vivo Infatti si nota che è ancora vivo In ruin Si nota Ne fanno due secondo me Si lasciata andare Incazzato Non contento Questo ci facilita un attimino le cose Perché ha resquittato L'abbiamo indotto a resquittare Buono Vedi Se gli fai Se gli fai squattere il nervo Non ha accettato di essere Uncinato da Da un frizzino Tocca usare il pop qua Che mi scade Se no mi scade Tanto Vediamo un po' questi Che hanno intenzione di fare Un gen solo qua per ruin Comunque Non per altro Corvi Ma c'ha la chiave Ma c'è la cazzo di chiave Dove hai trovato la chiave Io so più un De resisti Te sono bravo Ma vai in culo Ho spirit fury Ora non tu ci torni Ma invece si Perché il frizzino Fa schifo Il frizzino si attiva Troppo in ritardo Si attiva Io buono Non riesco a usare spirit fury Questo è il problema Ma c'è il problema maggiore del frizzino Che tu Anche se il rotire lo becchi Si attiva un secondo in ritardo In quel secondo Il pallet lo riscavalca Rendendo L'abilità grulla Molto grulla Dovrebbero Baffare questa cosa Guarda l'antipalletta usato Guarda l'antipalletta usato Guarda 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 Questo Questo Ha usato Lasciate andare Dai Scars Ma va E non mi ha tenuto Manco troppo Però Quanti 3 o 4 Mi sa che ce n'è un altro Qua Qua Si si Ce n'è un altro qui Vedi vedi Quattro pallet Quattro pallet Eh ma Il problema Ora è la chiave La chiave Merdosa Eh La chiave Merdosa Che c'ha Devo seguirla Ha un fantanno L'obbligatorio C'ho spirit fury Tanto Manco lo uso Vai Famme the size Vai Ma hai rotto i coglioni Tanto fai schifo Bravo Non me l'ha fatto Te intanto mori Mazz E niente Siamo Siamo messi come prima Che dipende Dipende se prendo Quella chiave o no L'esito Ti è piaciuta Ti è piaciuta Ti è piaciuta Quella Non ti è piaciuta Allora Perché lo sa Che butto il frizzino Glielo nego Capito Lo sa Lo sa Guarda Si butta Guarda Ma questa mappa E carino Dai Palette save No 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 Credevo Primoncino Salvalo Che voglio i punti Aspè Merda Oh Appena Era qua Sentire il corvo No Ero fermo Possibile L'ho spaventato Io Quel corvo Salva Oh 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 Show me Your decisive Strike My lady Show me Your decisive Bravo Tanto lo sapevo Ce l'aveva Ma questo è l'altro O il solido Sono entrambi feriti Sti graffi Anzi Non puoi Non puoi Sei sotto l'effetto Del frizzino Ok Almeno so dov'è Alla fine Me ne sbatto Perché se si fa vivo E' più facile fare 4 su 4 Tanto con 3 gen Mica ce la fate No Cos'hai risolto Grulli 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 Non sapete con chi Avete a che fare Sì Cg C'è volontà di ferro Ficcatola nel culo Volontà di ferro Ha la chiave Tanto ramore Tranquillo Se non c'è un breakable È morto 4% Non si butta di sotto Ora aspetta che salgo E si butta di sotto Sta a vedere Sto caimano È un caiman Va bene Sto noto è problem Appendiamo l'appo ai punti E abbiamo vinto Anche col frizzino 4 su 4 Senza amore Senza noed È bene ricordarlo Andiamo l'ombra L'ombra Del frizzino Il frizzino Aspè si si col naso Guarda il naso Guarda il naso Si vede il naso Il naso appunta Il naso appunta Del lazzaretto Il becco Anzi Pure col frizzino Si vince C'è manco il re Ridescente Neanche quello avevo Vediamo i rank Vediamo i rank Vediamo se era un forte Vediamo Jersey Joe Grazie dei due mesi Grazie del bis Perché non provi No players online È un gioco horror Ambientato in server In un server voto Di un'arena Stile ps1 Ironicamente Ti si addice Buona serata Continua così Perché mi si addice Poi perché Non si gioca nessuno Che roba è Sono in npc I zombetti Qualcosa ci deve essere Curioso Curioso Se ne pensano Di Red Dead Ma credo di provarlo Quando arriverà su steam Però non ho fretta Ho visto che L'hanno messo a 60 euro Su epic games Ma aspetto Voglio la versione steam Mi scoccio avviare 30 programmi All'avvio Non 60 euro per un gioco Che non è manco su steam Non te li do Te li do forse Su steam forse Se mi gira Ma se no no Comunque Con questa partita Si chiude la serata Sia perché sono le 23 Devo scappare A fare Insomma Roba da fare Abbiamo vinto No abbiamo vinto sempre Rancuno Oddio Ero Rancuno Oppure io Ero Rancuno Anche io ero Una volta Rancuno Ero non più Madonna 1 2 3 4 4 desaisev Abbiamo vinto Contro 4 desaisev Insomma 4 desaisev Eh Grazie Giona Per i 10 mesi di fila Grazie per ogni momento Insieme Zebbone Continua così Sempre più fiero E infine Eldeveron Grazie del cheer Per questa bella partita Con il frizzino Ragazzi Siamo arrivati in fondo A questa serata Su Binding of Isaac Abbiamo vinto con il keeper Con il keeper Con quell'urido del keeper Incredibile Abbiamo sculato Trovando l'holy mantle Prima ho failato Ma poi ho detto No Ritento E sono stato Graziato E poi abbiamo Fatto il culo a tutti Su dbd Noi ci picchiamo domani Io vi auguro Buona continuazione Con Lubansky È online Il Lubansky Facciamoli lost Dai Anzi Devo ricordarmi Di farli Il raid No lost Il raid Eh Non ci picchiamo domani E buonanotte a tutti Buonanotte No memory Anzi temporary No Buonanotte Un la Viagra Un包 Un 阿 Di B D U Te marriage Grazie per la visione! Grazie a tutti!